eccoci qua con ben fantastici uomini 5 fantastici uomini biau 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 siete qua per quale motivo al convento per il compleanno mazzola daniele the big bull grandissimo grandissimo 1.94 1.96 con i capelli arrivo a due vestri padre è tutto proporzionato la lunghezza è proporzionata da dove da dove roverito roverito in provincia di trento siamo però è curva su ok allora già che lui non vi sente curva su regio e un difetto del vostro amico allora il pregio che la pende figa è pende figa difetto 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 che la massa grossa difetto gli puzza il culo ripuzza il culo si si allora quella cazzo che ha detto prima come fai a saperlo che gli puzza il culo abbiamo annusato il culo abbiamo annusato il culo sul culo l'avete annusato e ci piace anche un po' e ci piace un po' allora ragazzo una camicia a righe presumo che sia culo come farla bellissimo voi mi lasciate allora il vostro amico cristian vi passa un po' le ragazze che conosce si si prima lui e dopo noi vedi quella biondina lì prima lui e dopo noi ciao bellissima però se la tira un pochino se la tira un pochino la tira troppo eh vedi la biondina se la tira troppo si si però bravo ragione posso dire un consiglio da ragazzo esperto che la ragazza appoggiata alla colonna alessia e la bionda dietro cristian se la possono tirare si sono innamorato basta che non si rompa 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 sono innamorato se mi manchi ragazzi che canzone avete scelto di cantare padre e madre di Cesar e Cremonini padre e madre di Cremonini ok tanta roba se non viene la Cremona sono cazzo siete pronti a cantare? pronti pronti allora la dedicata a chi? a pelestre a Daniele vai ragazzi questa è tosta eh fuck vale occhi gialli e stanchi nelle sopracciglia suo dolore da raccontarmi oh madre con una lunga ai fianchi nelle sue guacce gli anni e i frasi coi pareti ma non mi senti o non mi ascolti mentre piago ad occhi chiusi sotto al letto oh padre se mi manchi è perché ho dato più portanza ai miei lamenti oh no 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 madre è perché piangi ma non mi hai detto tu che non hai lacrima è un segreto io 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 ci credo ma non ti vedo mentre grido e canto le mie prime notte ma te una canzone che sia un posto mio non c'è eccola qua eccola qua è come se fosse con me oh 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 padre auguri Daniele mille anni auguri quante bombe sono esplose nei tuoi ricordi ah no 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 madre tra i gioielli sono ancora il più prezioso tra i diamanti dicambi non mi ascolti non mi ascolti non mi scolti non mi ascolti non mi ascolti ma non mi ascolti mentre apporto su una nave del potente è non mi ascolti ma non mi ascolti Eeeh, quel cantore che al posto mio non c'è, questa volta è quella qua, è come se fosse con me. Eeeh, ah padre, occhi gialli e stanchi, cerca ancora più potervi illuminarmi, ah na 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 madre, butta i panni, e prova ancora se ne voglia, ma non mi senti. Eeeh, così lontano è stato solo per salvarmi, eeeh, così lontano è stato solo per salvarmi, eeeh, così lontano è stato solo per salvarmi. Eeeh, quel cantore che al posto mio non c'è, eccola qua, è come se fosse con me. Eeeh, quel cantore che al posto mio non c'è, eccola qua, è come se fosse con me. Eeeh, quel cantore che al posto mio non c'è, eccola qua, è come se fosse con me. Eeeh, grazie a tutti, grazie. Fate un saluto. Ciao ragazzi, ciao ragazzi, ciao a chi tocca la morte in bocca. Grazie.